a una madre ancora oggi l'immagine di te mi rapisce ogni giorno una memoria vaga e lontana che vive il tempo del ricordo e non è un capriccio nemmeno un vecchio pianto se voglio riaverti qui per un altro abbraccio così quando dormo ti dipingo come un pittore per tenerti un po' con me in quel sogno di poche ore riesco quasi a toccarti sento anche il tuo profumo ma in un attimo scompare